Il Palermo ha festeggiato a Napoli, davanti ad alcune migliaia di suoi sostenitori, il ritorno in Serie A dopo 2 anni. I tifosi palermitani erano giunti con treni e aerei speciali, in auto o via mare, ed hanno incitato senza interruzione i propri beniamini. Scesa in campo, decisa a vincere per essere sicura della promozione, la squadra siciliana si è però trovata di fronte a un Sorrento che, quantunque già condannato, si è battuto gagliardamente. Nel primo tempo, gli ospiti sono stati a lungo all'offensiva, giovandosi della grande giornata di Favalli, che ha sempre avuto la meglio sul suo diretto avversario. Favalli scavalca ancora Albano e crossa. A volo Ferrario tira e il pallone batte sulla base del palo alla sinistra di Girardi. I palermitani riprendono in mano l'andamento della partita e in certi momenti assediano l'area sorrentina, in cui Forbisano si disimpegna con bravura. Quando è arrivata la notizia che il Como perdeva, è stato un tripudio di bandiere sugli spalti. Il ritmo cala e il Palermo bada a mantenere il possesso della palla fino al fine.